Una buona giornata, ben ritrovati, eccoci in diretta, prima edizione di questa giornata di Antena 3, il nostro spazio dedicato in questa fascia all'informazione, lo sapete, con tanti servizi, tanti collegamenti dal territorio. Ci sono i colleghi già dislocati sui luoghi delle principali notizie di cronaca di questo sabato che vede però anche tanta cronaca purtroppo sulle strade. In regia ringrazio Renato Capoia e Alessandro Granziera, parleremo anche di politica più tardi perché avremo collegato con noi il coordinatore regionale di Forza Italia Flavio Tosi, che in settimana ha fatto parlare di sé per i toni piuttosto duri nei confronti del presidente del Veneto Luca Zaia. Forza Italia che è alleato di governo in regione, ma sappiamo di questa storica rivalità tra Tosi e Zaia che si è confermata anche nelle dichiarazioni appunto del coordinatore degli azzurri. E poi parleremo anche di sport paralimpico, perché avremo in collegamento la rossa volante Francesca Porcellato, fresca campionessa europea nel paraciclismo, e quindi parleremo anche di quello. Adesso noi andiamo con le immagini, chiedo alla regia di metterle in onda da Sant'Andrea di Barbarana, qui a San Biagio di Callalta, perché purtroppo questa mattina si è verificato un mortale, possiamo chiamarlo così anche se sarebbe dovuto a un malore, un 65enne del posto, molto noto a quanto pare, Cesarino Trevisan, questo è il nome, residente proprio nella frazione di San Biagio, Sant'Andrea di Barbarana. È accasciato mentre era alla guida del suo veicolo perché colpito a quanto pare da un malore. Sarebbe un 65enne, ma naturalmente tutti i dati più dettagliati poi nel corso dell'edizione. Uno appunto molto conosciuto in paese che purtroppo sarebbe stato stroncato da questo malore. Vedete le immagini che Edi Calimane e Alberto Pivetta hanno girato poco fa sul posto. Hanno raccolto anche delle testimonianze proprio lì sul luogo in cui purtroppo si è spento l'uomo. Andiamo a sentirle subito. L'ho visto qua per terra e l'ho conosciuto subito, che era un amico di famiglia. Lei è andato in farmacia per prendersi le pastiglie, le medicine là che avevano a prendere. Non lo so dopo se è venuto caro andando a sarà baltato, non lo so di quello. So che lei era in farmacia a prendersi le pastiglie. Viveva per conto suo, qui era qua il fratello, viveva assieme. Adesso il fratello è nato in Svizzera perché era il suo nipote che mi Mi pensa che lui sia ciappato un fiato fastidio. Penso sì che sia un malore con sto caldo qua. Lui è senz'altro che è un malore. Perché per solito lui cammina, insomma, si arrangia. E adesso andiamo invece a Pove del Grappa, sempre per un incidente mortale in strada. A perdere la vita è stato un noto impresario funebre. Sentiamo. Si mette sulla Valsugana con la sua Vespa, cade e muore. Ha perso la vita così Tiziano Poli di Pove del Grappa, contitolare delle onoranze funebri Canal del Brenta. L'incidente è avvenuto poco prima delle 19:30 di venerdì nel tratto della statale 47 all'altezza della birreria Trenti, dove Poli ha perso il controllo della sua Vespa cadendo a terra. Alcuni passanti sono subito corsi sul posto per prestargli le prime cure e qualcuno nel frattempo ha chiamato il 118, ma ogni tentativo di rianimazione si è rivelato vano. Questo dettaglio, unito al fatto che l'uomo era noto per la sua prudenza alla guida, farebbe pensare a un malore che l'avrebbe colpito senza lasciargli scampo. Secondo altre ipotesi, invece, il suo scooter sarebbe finito con le ruote nella canalina di sgrondo della statale, facendogli perdere il controllo e causando una rovinosa caduta. A fare luce sulla dinamica dello schianto, come pure su eventuali responsabilità, sarà probabilmente un'autopsia indispensabile a questo punto per verificare le cause del decesso. Nel frattempo, la notizia della morte di Tiziano Poli si è subito diffusa in tutta la zona, dove era molto noto e stimato. Lo conosceva bene anche il sindaco di Pove, Francesco Dal Monte, che si è preso qualche giorno di ferie ed è stato raggiunto da un gran numero di telefonate e messaggi da parte dei suoi concittadini.
La scomparsa di Tiziano Poli è una di quelle notizie che ha lasciato ieri sera tutti increduli e senza parole e che ha fatto in pochissimi minuti il giro di Pove e di tutto il territorio bassanese. Abbiamo sicuramente perso una persona di compagnia, simpatica, una persona sempre positiva e che riusciva nel suo lavoro, diciamo, particolare a sdrammatizzare anche situazioni difficili, ma al contempo, soprattutto a livello comunale, ad essere sempre un professionista serio. Un abbraccio alla famiglia, mi associo a tutte le condoglianze arrivate dalla comunità, dagli amici, dai collaboratori di Tiziano. Ora andiamo invece in A4, torniamo sul bilancio pesantissimo del drammatico incidente che si è verificato lungo l'autostrada in uno di quelli che sono i tratti purtroppo più tristemente noti per l'incidentalità. 15 feriti, di cui 7 minorenni, una donna in gravi condizioni. Appunto questo è accaduto in A4 ieri sera, dove un camion frigo è stato speronato su un fianco da una corriera con targa ucraina. Il tratto interessato, lo dicevo, quello tra San Giorgio di Nogaro e Latisana, è stato riaperto solamente nella notte. Dall'1 della scorsa notte è stato riaperto il tratto di autostrada tra Latisana e San Giorgio di Nogaro, direzione Trieste, dopo il maxi incidente avvenuto alle 19:30 di ieri. Uno schianto violentissimo, 42 le persone coinvolte, 15 in totale i feriti, di cui 7 minori e una donna in gravi condizioni che rischia l'amputazione dei piedi e che è stata portata d'urgenza all'ospedale di Udine. Tra le persone soccorse anche una bimba di 7 anni portata a Trieste all'ospedale infantile Burlo Garofalo insieme alla madre. Un'altra donna ucraina è stata portata con l'elisoccorso all'ospedale di Cattinara, ma dimessa già stamattina, direzione Udine, per raggiungere il figlio, anche lui coinvolto nello schianto e ricoverato in ospedale a Udine. A parte la donna ricoverata per i gravi traumi agli arti inferiori, tutti gli altri feriti sono meno gravi rispetto a quanto sembrava dopo una prima valutazione. La dinamica dell'incidente è ancora al vaglio delle forze dell'ordine, che dovranno sentire i testimoni coinvolti nello scontro. Da quanto ricostruito, un pullman della Transtour Lines con targa ucraina, sul quale stavano viaggiando circa 40 passeggeri, avrebbe speronato un camion frigo con targa polacca che trasportava verdura, fermo per un problema sulla corsia di emergenza, colpendolo su un fianco per un'improvvisa sbandata, forse causata da una distrazione dell'autista o da un problema meccanico. Proprio la modalità dell'urto è stata decisiva per scongiurare vittime, visto che la scocca della corriera ha protetto i passeggeri che si trovavano nelle prime file. Imponente il dispiegamento di forze per operare con i soccorsi e chiudere il tratto autostradale. Sul posto 2 elicotteri della regione per i primi trasferimenti all'ospedale delle persone che, alle prime valutazioni, sembravano gravi. Poi ambulanze arrivate da Latisana, Lignano, San Giorgio di Nogaro e Palmanova. Mentre gli agenti della polizia stradale procedevano con i rilievi dell'incidente, i vigili del fuoco facevano uscire tutti i passeggeri dalla corriera per poi liberare la strada dal mezzo pesante che ha speronato il camion frigo. L'intervento di soccorso dei feriti si è concluso poco prima delle 23. 2 ore dopo la maxi operazione è terminata con la messa in sicurezza della carreggiata e la riapertura del tratto autostradale. Per le 27 persone rimaste illese ma sotto shock, che hanno passato la notte nella sede della Protezione Civile di San Giorgio di Nogaro, è stato organizzato il viaggio di rientro con un nuovo pullman. Ed è stato estradato in Italia il camionista tedesco accusato di aver travolto e ucciso Davide Rebellin. È stato preso in consegna dai carabinieri per essere condotto in carcere a Vicenza. Soddisfazione espressa dai familiari della vittima, naturalmente, nell'apprendere la notizia. Familiari che hanno sottolineato massima fiducia nella magistratura. Pochi passi lo dividono dall'Italia. Sale in auto, preso in consegna nei pressi del valico del Brennero dai carabinieri del nucleo investigativo di Vicenza. È Wolfgang Rieck, il camionista tedesco nei cui confronti è stato emesso un ordine di custodia cautelare in carcere dal GIP di Vicenza per il reato di omicidio stradale e omissione di soccorso, accusato di aver travolto e ucciso l'ex campione di ciclismo di Lonigo, Davide Rebellin, il 30 novembre, mentre si allenava lungo la strada regionale a Montebello Vicentino. Lo riferisce il procuratore della Repubblica di Vicenza, Lino Giorgio Bruno. Nei confronti di Rieck era in corso di svolgimento presso l'autorità giudiziaria tedesca il procedimento relativo all'esecuzione del mandato di arresto europeo emesso su richiesta della Procura Vicentina dal GIP del Tribunale. Rieck, previe intese tra Procura Berica, militari dell'Arma e difensori, si è spontaneamente presentato ai fini dell'esecuzione della misura cautelare, portato a Vicenza per essere trasferito in carcere.
Dramma che ha sconvolto l'intera comunità di Lonigo, in cui vive la famiglia di Davide, che nell'apprendere la notizia ha espresso soddisfazione. Siamo soddisfatti, le parole di Carlo, fratello del campione, della cattura di Rick, così come del lavoro svolto dalla magistratura, su cui abbiamo sempre riposto la massima fiducia. E anche il sindaco di Lonigo ha espresso la vicinanza alla famiglia. Questo signore ha infranto le leggi qui in Italia e adesso è giusto che venga giudicato sulla base delle nostre regole. Adesso noi ci auguriamo che la giustizia faccia rapidamente il suo corso e soprattutto che la sentenza sia esemplare per tutti. Questa informazione, tra l'altro, arriva proprio a ridosso della intitolazione che noi stiamo per fare a Davide Rebellin. Domenica prossima, 3 settembre, gli intitoleremo la nuova pista ciclabile con un ponte che attraversa il fiume Gua. Noi possiamo adesso veramente dire che Davide Rebellin sarà ricordato per sempre e in modo tangibile nel nostro comune, nella nostra città. Questi gli aggiornamenti sulla vicenda Rebellin. Adesso andiamo a vedere l'home page del Gazzettino e quali notizie mette prioritariamente in testa in questa giornata. Beh, innanzitutto sappiamo, ci stiamo preparando tutti all'arrivo del ciclone Poppea con temperature che crolleranno, nubifragi e grandinate dalla nottata di domenica fino alla mattinata di lunedì. È atteso il passaggio di questo ciclone. Da Vigonza, la vicenda del ladro che è entrato nell'ora di chiusura ed è fuggito con un Audi A4 in questo esercizio commerciale, spariti incasso, PC e cellulare. Parliamo della pizzeria al Peperoncino appunto di Vigonza. Gazzettino che dà conto del caos voli, in 400 bloccati a Londra, 2 aerei per Venezia cancellati e prezzi alle stelle, con i turisti che raccontano ci hanno detto di arrangiarci. Ancora il pastificio che cucina il granchio blu cerca lavoratori giovani, 1.500 euro al mese, ma i ragazzi rifiutano i turni. Questi sono titoli che abbiamo letto di frequente questa estate da parte di chi è a caccia di lavoratori. Da Milano invece l'intervista allo studente non ammesso alla maturità ma promosso poi dal TAR, anzi bocciato dai professori. Sappiamo che il TAR lo ha promosso, flop all'orale, racconta perché ero emozionato. Da Venezia una vicenda su cui torneremo poi con un collegamento a breve. Siamo a Martellago con il comune che a Olmo ha tagliato 4 alberi, 4 pini e il sindaco bersagliato dalle minacce: se tagli gli alberi ti taglio la testa. Questo è il tenore delle minacce arrivate al primo cittadino per questo provvedimento rispetto alle piante che è stato deciso di eliminare. A Cornuda, anche su questo torneremo tra poco, sovrapprezzo sullo scontrino, barista aggredita, locale nei guai, ha violato la legge, i costi del POS non si caricano sui clienti. E poi naturalmente il terribile schianto in A4 con il pullman contro il tir fermo, i 15 feriti e, lo abbiamo detto anche poco fa, 7 di loro erano ragazzi neppure maggiorenni. A proposito di scontri, ce n'è stato un altro, l'ennesimo notturno tra barchini in laguna a Venezia. L'incidente si è verificato alle 3:30 della scorsa notte davanti alla Giudecca. Per cause ancora in corso di accertamento, le 2 imbarcazioni si sono scontrate e nel violento impatto sono rimasti feriti i 4 passeggeri. Uno in particolare ha riportato ferite più gravi ed è stato trasportato dal 118 all'ospedale di Mestre, dove è ricoverato. Non sarebbe però in pericolo di vita. Adesso invece andiamo a sentire quali sono le condizioni della titolare dell'azienda di Costa Bissara, siamo in provincia di Vicenza, in cui si è verificata una violenta esplosione in realtà in un'abitazione, forse a causa di una fuga di gas. Purtroppo la donna è rimasta gravemente ustionata. Per noi sul posto c'è il collega, lo vedo, Daniele Garbin, a cui cedo subito la linea. Sì, buongiorno, grazie della linea. Ci troviamo a Motta di Costa Bissara, siamo lungo la provinciale 46. Ieri pomeriggio, vedete alle mie spalle,
È successo un incidente molto grave, una signora, la titolare di questa boutique, una 54enne, la signora Rossella Zocche, è ricoverata all'ospedale in questo momento di Padova per gli ustioni gravi in tutta la parte del corpo. Purtroppo sono ancora in corso accertamenti sulle cause del incendio che si è divampato qui l'appartamento sovrastante la boutique. Improvvisamente la signora stava accendendo i fornelli verso le 15:30 del pomeriggio quando il potente boato ha fatto scoppiare i vetri e parte del soffitto e poi è iniziato anche un principio di incendio che ha coinvolto la parte sottostante. La figlia della signora si trovava in una stanza, fortunatamente illesa, ha subito soccorso la madre prendendola e portandola in strada mentre arrivavano il SUEM, i pompieri, i carabinieri che sono intervenuti per i rilievi. 12 operatori, 5 squadre, insomma in poco tempo hanno domato le fiamme e sono riusciti a circoscrivere l'incendio che si stava divampando un po' per l'intero stabile e quindi non è stato distrutto. I carabinieri stanno cercando di indagare perché insomma ancora in corso sono le ipotesi diverse, non è ancora chiaro se sia stata una fuga. Ieri abbiamo visto queste verifiche, purtroppo al momento non ha ancora niente di chiaro. La signora, ci hanno detto dall'ospedale di Padova, in questo momento è in gravi condizioni, è stato necessario trasportarla durante la notte dall'ospedale di Vicenza, per il momento la prognosi è riservata, non sarebbe, uso il condizionale, non sarebbe in pericolo di vita e già questa è una buona notizia. Ecco. Vediamo anche l'evolversi della situazione nei prossimi giorni. Io direi che al momento è tutto e vi restituisco la linea allo studio. Grazie a Daniele Garbini e a Simone Squarcina da Costa Bissara. Allora noi andiamo a Sanfior, torniamo nella Marca trevigiana. Dopo l'aggressione all'ex macellaio di martedì sera emerge un'altra rapina, questa volta ai danni di una donna di 74 anni nella frazione di Sanfior di Sotto. Un uomo mi ha strappato la collana di dosso, mi sono sentita soffocare, ha raccontato Maria, anche lei è finita in ospedale, adesso è tanta la paura. Vediamo il servizio confezionato dal nostro Christian Arboit. Stavo andando per salire in macchina nel parcheggio e mi sento, il marito era davanti, io ero dietro, e mi sento così con le mani così qua dietro, non so come mi ha abbracciato. Io non parlavo più, perché il fiato non mi veniva, non parlavo più. E lui mi ha fatto così, mi ha strappato via il collier. E io non ero capace di parlare, in quel momento volevo chiamare marito, sono riuscita a fare bah, soltanto così. Ritorna con la mente alla sera del 30 luglio la signora Maria, 74 anni. L'aggressione subita ricorda da vicino quella ai danni di Fiorenzo Zambon, il macellaio in pensione rapinato sotto casa a Sanfior martedì sera. Simile la modalità, entrambi sorpresi alle spalle, stesso l'obiettivo, una collana. La donna si trovava all'esterno della trattoria La Camillotta, dove c'è la bocciofila. Siamo sempre in comune di Sanfior, ma nella frazione di Sanfior di Sotto, zona Palù. Anche in questo caso l'uomo era travisato, probabilmente appostato nella zona buia del parcheggio. Lui era dietro me, mi ha preso proprio così, è scuro, perché non c'è chiaro, è buio. Io sono d'accordo, quando che ho sentito la moglie che faceva pensavo che venisse male, perché io stavo per aprire la vettura e allora sono tornato indietro e ho detto cosa hai? E lei faceva sempre e mi faceva sempre il segno con le mani verso il terreno. E ho visto uno che correva, ma a 30 metri era lontano perché era buio, ho visto una cosa nera. Spontaneamente mi è venuto, ma hai preso paura di un orso? Io non pensavo di un uomo. Un'azione repentina quindi, con il bandito che si dà alla fuga tra i campi. Arrivano la polizia e il SUEM, la donna viene portata in ospedale. Ero tutta così e facevo fatica a respirare perché giù in ospedale mi hanno detto che era andato giù l'ossigeno basso, ma l'ho visto anch'io perché mi hanno messo su l'ossigeno e si vedeva che era basso. Ma dalla paura o perché aveva tentato? Dalla paura, non so se era perché mi aveva preso qualche... Io una cosa compagna non l'ho mai provata. A parlare è anche Maurizio Pasini, storico titolare della Camillotta, che mette in fila alcuni elementi. Conosco il signor Fiorenzo Zambon e in un primo momento non avevo dato
peso al caso, nel senso che non avevo collegato le due cose. Poi in un secondo tempo, collegando i due episodi, sembrerebbe che la matrice sia la stessa, solo che da quanto racconta la signora non era molto robusto il tizio che l'ha aggredita, mentre da quanto ho capito, da quello che ho letto sui giornali, l'aggressione è avvenuta nei confronti del signor Zambon è da parte di una persona molto robusta e molto alta, insomma. Se non è lo stesso criminale, quindi potrebbe essere una banda, la signora Maria sembra però avere una certezza. Però io penso che quello mi stava dietro da tanto tempo. Lei dice la stava pedinando? Sì, io penso di sì, perché come fai? Insomma. C'è poi lo stato d'animo di una donna che per paura ha cambiato tutte le sue abitudini. Tanto perché io prima da su da qua venivo a casa sempre a piedi, anche a mezzanotte venivo a casa a piedi, non avevo proprio paura per niente. E adesso come si fa? Questo è il comprensibile stato d'animo dunque di questa pensionata. Il sindaco di San Fiore intanto è stato in visita alla famiglia del macellaio aggredito martedì, Fiorenzo Zambon, che rimane in ospedale, è ancora molto scosso, ma il primo cittadino si rivolge anche a quei concittadini che hanno riferito di girare armati. Attenzione, dice, la violenza genera violenza, la sicurezza è anche una questione culturale. Violenza chiama violenza e quella strada là è sbagliatissima sicuramente, anche se in questi casi ci viene da dire speriamo che li prendano, li mettano dentro e buttano via la chiave, è un classico anche quello. È un messaggio a non farsi giustizia da sé, quello che parte dal sindaco di San Fior, Giuseppe Maset, nei giorni in cui tra i suoi concittadini c'è chi afferma di girare armato per difendersi e chi invoca le ronde. Sono almeno 2 le aggressioni ai danni di anziani nel giro di 20 giorni, prima la signora Maria Zanella a San Fior di Sotto, poi l'ex macellaio Fiorenzo Zambon sotto casa a 2 passi proprio dal municipio. Lo stesso sindaco ha incontrato i familiari dell'uomo, in particolare la moglie, nelle scorse ore. Sono stato via 2 giorni, sono rientrato ieri sera, questa mattina alle 8:30 sono andato a trovare la signora che per fortuna mi ha confermato che si sta riprendendo. Fiorenzo è ancora all'ospedale ma si sta pian piano riprendendo e che è disorientato soprattutto sotto l'aspetto psicologico. Fiorenzo Zambon, bensì sia ancora profondamente scosso, ha dato la sua versione ai carabinieri, confermando la dinamica emersa inizialmente, una violenza cieca, per certi versi inedita in queste zone. Siamo sempre le solite, che questi episodi diventano sempre più frequenti e quindi bisogna pensare a un antidoto. Anche noi recentemente abbiamo speso 180.000 euro di telecamere proprio negli ultimi 6 mesi. Però ce ne vorrebbe una ogni 10 metri quadri, ma anche quello poi corregge. Insomma, bene le telecamere, ma la questione è più profonda, culturale. 2 i fattori, dice il sindaco. Il primo riguarda la gestione dell'immigrazione, il secondo l'atteggiamento delle famiglie e porta a un caso recente di vandalismo al parco. Io vedo che qua in comune, qualche volta con le telecamere abbiamo anche recentemente scoperto gruppetti di ragazzini, abbiamo chiamato i genitori, l'atteggiamento a maggioranza dei genitori è quello di difendere il figlio e non riprenderlo. Dobbiamo fare un lavoro interno, secondo me, di rieducazione e soprattutto farci carico un po' tutti assieme, i comuni degli ambiti come noi qua, dei problemi sociali. E a proposito di episodi di violenza, parla la giovane barista di Cornuda aggredita dal cliente infuriato per il sovrapprezzo di 50 centesimi sul POS. La violenza immortalata nel video della telecamera del bar. Fortunatamente c'erano gli altri ragazzi, se no presumo che questo era veramente, perché già in quei pochi secondi mi sentivo che non respiravo più. Non oso immaginare se fosse continuato. È ancora sotto shock dopo l'aggressione subita Valentina Pinarello, barista da 1 anno e mezzo al Dam Bar nel pieno centro di Cornuda. I clienti, fa sapere il titolare, sono sempre avvisati del sovrapprezzo che il locale applica per i pagamenti via POS e così è avvenuto anche per il ragazzo sulla Trentina servito dalla barista. Dopo aver saldato il conto, questo se n'è andato, salvo poi richiamare il bar accusando la ragazza di averlo derubato dei 50 centesimi aggiunti alla consumazione. Dopo un quarto d'ora, sì, più o meno 10 minuti, un quarto d'ora, è ritornato, arrabbiato, è subito salito dietro il bancone dicendomi che io l'avevo derubato, che dovevo dargli indietro i soldi che avanzava, anche se erano solo 50 centesimi, però che lui doveva averli indietro, neanche tempo di rispondergli che avevo già le mani sul collo. Un fatto successo in pieno giorno, erano infatti circa le 17:30 e con il bar pieno di clienti.
Ho solo sentito la ragazza, la barista, che diceva stai fermo, stai là. Mi sono girato e ho visto che il signore era andato dietro il bancone e le aveva messo le mani intorno al collo e la stava iniziando a strangolare. Primo istinto sono entrato e ho bloccato il signore facendogli pressione, bloccandogli il collo così che lui mollasse la presa del collo della ragazza. La ragazza aveva la faccia viola perché comunque la stava strangolando. E in quel momento poi sono arrivati altri 3 signori che mi hanno dato una mano. Vicenda che si è conclusa con l'arrivo dei carabinieri. Dopo gli accertamenti in ospedale, la ragazza se l'è cavata solo con un'infiammazione al collo, ma restano lo shock e l'amarezza per il fatto accaduto. I pensieri ci sono, perché pensi a tutto quello che è successo, ti viene comunque da pensare e non riesci a darti una spiegazione a certi comportamenti. Per Valentina un ultimo giorno amaro. Presto lavorerà in un altro locale più vicino a casa. Quello che è certo è che continuerà a fare il suo mestiere nonostante il brutto episodio vissuto. Sicuramente ti fa riflettere, però ce l'ho per passione, quindi continuerei comunque a fare la barista e non cambierei niente. Una pratica però, quella del sovrapprezzo sul POS, che non è prevista dalla legge e in queste ore stigmatizzata dalle associazioni di categoria, l'ASCOM in primis, tanto che il bar è nel mirino dei carabinieri, rischia una pesante sanzione, rimane però lo sconcerto per un'azione violenta, lo abbiamo visto, e ingiustificata. C'è da aver paura ultimamente, perché anche l'altro caso l'altro giorno a San Fior, oggi, cioè ieri qui a Cornuda, altri ne ho sentiti, altri casi del genere, dobbiamo fare qualcosa, dovete fare qualcosa. Un fatto inammissibile che non deve accadere. Il titolare del bar oggetto dell'aggressione in pieno giorno non ci sta e invoca che vengano presi provvedimenti seri che mirino a fare in modo che questo tipo di violenze non possano più verificarsi. Anche se fosse 50 euro uno non va a mettere dietro le mani il collo una dipendente, scusate, ma non ci siamo più sicuri di fare niente qua, perché a questo punto cosa dobbiamo fare? Bisogna lavorare in 2 al pomeriggio quando arrivano 3-4 persone, avere sta paura qua che qualcuno entri e faccia questi gesti? No, non esiste proprio. Sovrapprezzo quello di 50 centesimi sul conto totale di circa 7 euro per il pagamento via POS, una pratica non prevista dalla legge ma che non giustifica la violenza. Notiamo che c'è questa escalation di aggressioni sul territorio, Conegliano, Castelfranco, Treviso, insomma diverse parti della nostra provincia, e poi c'è la quotidianità, penso ai tanti autisti della MOM che vengono continuamente aggrediti. Quindi io credo che su questo bisognerà riflettere, servono anche pene esemplari per tutte queste persone che sono in giro e che magari il giorno dopo le vediamo ancora passeggiare nei nostri centri. Cambiamo pagina, andiamo a Venezia ora perché c'è l'ennesimo scandalo con la scoperta di 6 bigliettai infedeli alla Basilica di San Marco. Facevano pagare il biglietto anche a chi era esente e poi si intascavano parte della somma. Lo scandalo di biglietti venduti fuori legge a San Marco è un grave scandalo che lede all'immagine della città di Venezia. L'attivista di Venezia.com commenta così l'ennesimo danno di immagine per Venezia con la scoperta di ammanchi e gravi illeciti sulla vendita dei biglietti per l'ingresso alla Basilica, al Campanile di San Marco e al museo, commessi da 6 collaboratori che facevano pagare l'ingresso anche a categorie esenti, quali persone con disabilità e loro accompagnatori, minorenni e categorie fragili, nonostante le esenzioni stesse fossero ben evidenziate all'ingresso della Basilica. Immediatamente licenziati 6 collaboratori infedeli che avrebbero intascato parte dei soldi della vendita dei ticket. Soltanto il primo passo compiuto dalla Procuratoria di San Marco, che ha scoperto gli illeciti nei giorni scorsi grazie al confronto della bigliettazione elettronica. E se Carlo Alberto Tesserin, primo procuratore di San Marco, con poche e asciutte parole commenta di essere fiducioso che verrà fatta piena luce sull'accaduto, Matteo Secchi rilancia aprendo il vaso di Pandora. Certe cose accadono da tempo e vengono purtroppo tollerate e spiega come. Vogliamo parlare di quelle agenzie straniere che comprano super pacchetti di biglietti a Palazzo Ducale e Basilica, lasciando senza biglietti le guide veneziane e poi le rivendono a prezzi molto più alti, quindi il turista straniero le compra a prezzi molto più alti
e poi non può nemmeno andare direttamente al Palazzo Ducale perché deve andare a ritirarsele. Ecco, un'altra occasione dello sfruttamento di Venezia, non da parte di chi ci abita, ma di chi ha uffici a migliaia di chilometri di distanza. Solo nel 2022 la Procuratoria di San Marco ha staccato biglietti per quasi 2,5 milioni per la visita della chiesa, del campanile e del museo. Chiuse invece le indagini sulla curva sud dello stadio Euganeo di Padova. 7 indagati e spunta anche un incidente sul lavoro insabbiato con la compiacenza degli operai. Avrebbero cercato di nascondere anche un infortunio grave sul lavoro mentre erano in corso i cantieri per realizzare la curva sud dello stadio Euganeo. A conclusione delle indagini, oltre a turbativa d'asta e subappalto illecito, spunta un nuovo reato per 3 dei 7 indagati, ovvero quello di lesioni personali colpose. Si tratta dei legali rappresentanti delle 2 ditte coinvolte e di un operaio. Dalle intercettazioni raccolte nei mesi di indagine è emerso infatti che durante i lavori di realizzazione della curva sud un dipendente, pur non avendo il patentino per guidare la gru, si è messo ai comandi facendo cadere per sbaglio un collega sui gradoni dello stadio. L'uomo ha riportato 60 giorni di prognosi. Davanti allo Spisal, però, proprio con la compiacenza del ferito e di un altro lavoratore testimone che ora sono indagati per favoreggiamento, avrebbero tutti fornito una versione diversa per salvaguardare gli imprenditori. In totale gli indagati sono 7 perché a conclusione delle indagini restano accusati di subappalto illecito anche 2 tecnici del comune di Padova. Le 2 ditte indagate restano la Estelle SRL e la Tecnoedil SRL. Intanto il cantiere della curva sud è ancora fermo nonostante il dissequestro perché manca ancora il documento dello stato lavori che il precedente esecutore deve rilasciare al committente, ovvero il comune di Padova, per indire un nuovo bando di gara per assegnare i lavori. Ci fermiamo ora per qualche istante di pubblicità, ritorniamo tra poco. Ben ritrovati in diretta, eccoci qui, prima edizione dei telegiornali di Antenna 3 in questa giornata, in questo sabato di fine agosto. Tante le notizie, lo sapete, tanti i collegamenti che stiamo facendo dal territorio. Tra poco andremo a Martellago. Diamo un'occhiata alle agenzie battute proprio in queste ultime ore perché l'ANSA in particolare continua a riferire delle minacce arrivate che stanno ancora arrivando alla libraia trevigiana, che ha deciso di non vendere il libro di Vannacci. Telefonate e commenti sui social, pronta a denunciare, minacce e insulti con commenti offensivi anche sulle pagine social per Clara Abatangelo, la titolare della libreria Ubic di Castelfranco Veneto. L'avevamo intervistata anche noi, ve lo ricorderete, proprio nei giorni scorsi, dopo che aveva esposto in vetrina un cartello in cui invitava i clienti a non chiedere il libro del generale della Folgore, Il mondo al contrario. Lo ha denunciato lei stessa dicendo appunto di essere intenzionata comunque a intraprendere le vie legali contro gli autori delle minacce, ma c'è poi chi lo fa anche in maniera assolutamente estemporanea, come un anziano che ha aperto la porta del negozio urlando contro la libreria parole che non vi possiamo riportare, insulti appunto sotto i post eccetera, per cui addirittura ai post su Facebook relativi a libri per bambini, quindi sta succedendo veramente di tutto. A proposito di minacce, eccola qua la nostra Anna Maria Parisi, la vedo collegata in diretta. Martellago con il sindaco preso di mira per il taglio di una serie di pini marittimi, vero Anna Maria? È così, a te la linea, buongiorno. È così, buongiorno Lina. Terribile il contenuto del biglietto minatorio in virtù del quale poi il prefetto Michele Di Bari ha deciso di mettere sotto scorta il primo cittadino Andrea Saccarola. Se tagli gli alberi ti taglio la testa. Questo è il contenuto del messaggio apparso su uno dei tronchi degli alberi di Martellago già lo scorso 14 agosto e per il quale appunto in queste ore il prefetto ha deciso di mettere
mettere sotto scorta il sindaco, o meglio effettuare una sorta di monitoraggio con i carabinieri che lo tengono costantemente sotto controllo. Con noi, la ringrazio, anche una cittadina facente parte di uno dei comitati presenti contro l'abbattimento degli alberi qui in città, Gianna Rosa Marino. Gianna Rosa, un commento su questo biglietto e sul fatto che adesso il sindaco si ritrova ad essere sotto scorta. Il biglietto praticamente è esecrabile, quindi praticamente abbiamo solidarietà con chi è sottoposto a minacce, non ha niente a che fare con noi, sa benissimo il sindaco, sa benissimo tutti quanti, non è un affisso, cioè insomma è un cartello scritto a mano, cioè noi abbiamo tutto quello che abbiamo comunicato noi è fatto alla luce del sole, si sa chi siamo, nomi e cognomi, e non è il nostro modo. Noi siamo per il confronto democratico che non abbiamo avuto, abbiamo chiesto un confronto con le autorità che non è arrivato, quindi è arrivato praticamente il taglio senza che potessimo avere prima questo confronto. Ecco, quindi hai sentito, Lina, un esecrabile così la portavoce di uno dei comitati cittadini, Gianna Rosa Marino, nei confronti di chi ha minacciato di morte il sindaco Andrea Saccarola. Quindi un comportamento esecrabile. Anche i comitati cittadini che erano contro l'abbattimento degli alberi, che poi sono stati abbattuti, condannano fermamente quanto accaduto e manifestano la loro solidarietà al sindaco. Sì, infatti è giusto, le autorità hanno preso i provvedimenti che hanno ritenuto giusto prendere e noi continueremo la nostra battaglia, perché praticamente eliminare 6 pini è un danno di cui i cittadini sentono da subito. Io ho una sensibilità ambientale, sono attivista anche di Extinction Rebellion, quindi togliere ciò che praticamente assorbe ossigeno in un momento quando già non facciamo niente contro l'aumento di CO2 derivato dalle nostre emissioni, vuol dire che ci vogliamo proprio estinguere. Quindi questo è qualcosa di molto grave, è una perdita irreparabile. Prendete le alberature autoctone con un ombrello così ampio che assorbivano talmente tante emissioni, che facevano tanta ombra, assorbivano tanto rumore, è una perdita irreparabile. Adesso. Grazie Gianna Rosa Marino, e quindi da Martellaghe è tutto, la linea torna a te. Grazie ad Anna Maria Parisi e la sua ospite, grazie a Francesca Pezzo per la parte tecnica. Noi adesso andiamo a sentire quello che è accaduto all'ingegnere mestrino Daniele Rinaldo, malato di SLA, lasciato a terra dalla compagnia Ryanair all'aeroporto di Cagliari. Non mi facevano portare a bordo il ventilatore, ha detto, che mi serve per respirare. Questa è la denuncia che ha fatto anche ai nostri microfoni. Mi è stato negato l'imbarco e sono stato lasciato a terra all'aeroporto di Cagliari. Per me una vera discriminazione come disabile. Daniele Rinaldo, ingegnere idraulico mestrino di 62 anni alla SLA da circa 10. Si trova sulla carrozzina e necessita di un respiratore che favorisce la ventilazione. Proprio per la presenza di questo oggetto per lui essenziale, Ryanair sarebbe stata indotta a lasciarlo a terra all'aeroporto di Cagliari. Ho volato tante volte anche con la stessa Ryanair. Poche settimane prima, e la motivazione per cui mi hanno lasciato a terra è falsa, perché il respiratore che devo utilizzare rispetto alle norme internazionali per l'utilizzo in volo, quindi l'asserita motivazione che può essere trasportato ma non utilizzato, che poi è ridicolo per me, perché se no ho il respiratore
dura 2 minuti, è totalmente falsa. Partito da Venezia per la Sardegna con la stessa compagnia il 29 luglio, il 21 agosto si è trovato in questa situazione surreale e la cosa peggiore è che non è stato aiutato successivamente in alcun modo. Mi hanno lasciato là e basta, con tutte le difficoltà, perché muovere una persona nelle mie condizioni necessita un'organizzazione. Ed è stato un disastro per me, per la mia famiglia. Daniele, ex rugbista, ideatore delle barriere che proteggono la Basilica di San Marco dall'acqua alta, si è sentito discriminato e ha voluto rendere pubblica la cosa perché non accada più. Spero che la compagnia venga sanzionata affinché non accadano più episodi di questo tipo. Spero che questa mia segnalazione abbia conseguenze non tanto per il rimborso, per carità ci ha rimesso dei soldi, se ne ridanno meglio, ma non è quello, ma che non accadano più cose di questo tipo. Alla fine Rinaldo, fratello del Nobel dell'acqua, ha trovato disponibilità sia da parte di Volotea che di ITA, con costi ben superiori. Nulla però in confronto al disagio e all'umiliazione subita. Penso che la peggiore punizione per una compagnia sia una pubblicità negativa e questa certamente l'hanno avuta con questo episodio. Forse la compagnia dovrebbe anche rivolgere le proprie scuse. Vedremo se accadrà. Spero di sì, parrebbe il minimo. Voltiamo pagina, abbiamo accennato poco fa al fatto che questo caldo molto intenso ha le ore contate ormai, perché è in arrivo un ciclone da nord che dovrebbe portare un abbassamento drastico delle temperature, oltre che nubifragi e probabili grandinate. Nel frattempo questa terza ondata di calore estiva ha causato anch'essa molti danni come le precedenti. Allora andiamo da Vanessa Banzato, che è in diretta da Bassano del Grappa, perché nelle stalle purtroppo col disagio provato dagli animali anche questa volta è crollata la produzione di latte. È così, Vanessa, buongiorno. Buongiorno, in effetti ci troviamo nella stalla di Pietro Guderzo, che è il presidente della Coldiretti di Vicenza. Ci siamo occupati nei giorni scorsi del calo importante della produzione di miele e oggi, come dicevi poco fa anche tu, si parla proprio di questo caldo che sta mettendo in ginocchio anche la produzione del latte. Vogliamo dare un po' i numeri, Pietro? Sì, senz'altro fa caldo e anche loro sentono questo disagio, c'è un calo medio di circa un 15%, quello che possiamo fare noi è cercare di mettere l'animale nelle condizioni di star bene attraverso doccette, attraverso sistemi di ventilazione e sonde che misurano temperatura e umidità e che quindi danno l'ok alle ventole di partire con la velocità stabilita, e quindi mettendo appunto l'animale in situazioni di benessere animale si evita un calo produttivo, o almeno si cerca di arginare. A proposito, vediamo che proprio sopra le nostre teste stanno funzionando queste ventole che cercano in qualche maniera di rinfrescare l'ambiente proprio per mettere a loro agio gli animali. Sì, senz'altro la vacca è un animale che soffre particolarmente il caldo, già sopra i 25 gradi comincia un filo a soffrire. Cosa fanno queste ventole? Rivelano l'umidità e la temperatura e attraverso un algoritmo partono dei motori inverterati che regolano la velocità in base appunto alle esigenze dell'algoritmo. Le criticità maggiori che state incontrando voi oggi quali sono, oltre appunto a questo calo importante? Beh, senz'altro anche noi operatori stiamo abbastanza soffrendo il caldo, però seriamente oltre a quello il settore è un attimo in difficoltà, nel senso che il prezzo del latte è sempre stabile. Quelli che però poi sono cresciuti sono stati i costi di produzione. Abbiamo visto tutti quanti, ma non solo noi imprenditori, anche le famiglie, quanto ha inciso ad esempio il costo dei carburanti o anche i tassi per le aziende che hanno fatto investimenti, anche i tassi sui mutui cominciano a pesare, soprattutto per chi è il variabile. Cosa chiedete voi? Di cosa avete bisogno?
Senz'altro è importante riconoscere all'agricoltore la giusta valorizzazione del latte, quindi un prezzo adeguato alla produzione, anche perché così ci mettete nelle condizioni di fare investimenti sempre volti al benessere animale, e ricordo che in questi anni di sforzi ne sono stati fatti tanti e tanti ne vogliamo ancora fare. Ecco, appunto, parlando proprio di investimenti per migliorare sempre di più le stalle anche in pianura, dove magari il caldo si avverte in maniera più forte. Sì, senz'altro la strada è tracciata, di mentalità l'imprenditore agricolo ormai ha sempre come obiettivo quello di far star bene l'animale, perché ricordo, se l'animale sta bene e poi ti dà in cambio anche un buon prodotto, quindi è una cosa assimilata che già da diversi anni stiamo portando avanti. Noi vorremmo continuare molto volentieri su questa strada, ovviamente ci devono essere le condizioni di reddito che ti consentono appunto poi gli investimenti, e anche che il sistema bancario o comunque tutte quelle politiche a favore dell'agricoltura ci mettono nelle condizioni di poter andare avanti. Situazione del futuro come la si vede? Un imprenditore deve essere sempre ottimista e quindi noi lo siamo, non abbiamo paura, poi lavorando con gli animali ci danno anche una soddisfazione che va oltre il lato economico, quindi sappiamo che le difficoltà sono tante, però se siamo in grado di fare rete anche come produttori e come sistema agroalimentare in generale, magari qualche soddisfazione in futuro riusciamo anche a portarcela a casa. Allora noi ringraziamo Pietro Guderzo, il presidente di Coldiretti di Vicenza, e Lina, ti ricedo la linea. Grazie Vanessa, grazie al tuo ospite. Noi apriamo adesso una finestra sulla politica perché in settimana si è molto parlato delle prese di posizione nei confronti del governatore del Veneto Luca Zaia, di Flavio Tosi, coordinatore regionale di Forza Italia, che saluto e ringrazio. Buongiorno. Buongiorno a voi. Allora, Tosi, buongiorno, grazie per la disponibilità. Questa settimana lei è finito a titoloni sui giornali, naturalmente, perché non ha risparmiato una dura presa di posizione nei confronti del presidente del Veneto. Invece di parlare di migranti, sostanzialmente ha detto parli di sanità perché la situazione è complessa. Ha parlato di inerzia da parte di Zaia rispetto al tema sanità, con tra l'altro dalla Lega un generale silenzio, se non fosse, poi lo citeremo, con la difesa a sorpresa tutto sommato di Massimo Bitonci nei confronti del governatore. Allora, al di là di quello che è stato il suo botta, le risposte, le reazioni come le giudica? Allora, ho letto le reazioni. In realtà io non è che ho attaccato Zaia, ho risposto all'assessore Lanzarin, che è una persona di stretta fiducia di Luca Zaia, perché è stata indicata come super assessore alla sanità e sociale dal governatore, e la Lanzarin, su un appello sensato del presidente delle case di riposo, dottor Volpe, il quale ha fatto presente che con l'aumento dei costi, in particolare dell'energia, dell'inflazione, le case di riposo nel loro complesso, che lui le rappresenta tutte da molti anni, Volpe non è di sinistra, non è di destra, rappresenta le case di riposo del Veneto. E ha fatto un appello alla Regione dicendo: a fine anno saremmo sotto di 100 milioni. E se siamo sotto di 100 milioni vuol dire che noi aumenteremo le rette. E se aumenteremo ulteriormente le rette, questo andrà a finire sulle famiglie, che abbiano redditi alti, redditi bassi, che sono in difficoltà, va a finire sulle famiglie. E quindi Volpe ha detto alla Regione: pensateci rispetto all'addizionale IRPEF, che per esempio si potrebbe tarare sui redditi. Flavio Tosi ha un reddito alto, se a me la Regione chiede l'addizionale IRPEF la pago volentieri, perché do una mano a altri concittadini e la capacità reddituale ce l'ho. E quindi questo è il ragionamento che fa Volpe. La Lanzarin, anziché ragionare su quella che è una loro responsabilità, perché il sistema sociosanitario, la responsabilità organizzativa è in capo alla Regione da sempre, e quindi avrebbe dovuto dire: parliamo con Volpe, troviamo una soluzione, dice è colpa dello Stato. Allora, è un po' comodo che quando il sistema sociosanitario veneto era perfetto, funzionava benissimo, rette basse, case di riposo efficienti, tanto personale, liste d'attesa in sanità basse, era veramente merito della Regione, dei suoi dirigenti, del personale sociosanitario, perché appunto è una competenza regionale. Adesso che le cose non vanno più, allora Lanzarin, donna fidata di Luca Zaia, dice è colpa dello Stato. E allora sono intervenuto su quello, perché non è colpa dello Stato, mi spiace, ma ognuno ha le sue competenze. L'immigrazione è competenza del Ministero degli Interni, delle prefetture e del dialogo con i comuni, e non è competenza della Regione, fra l'altro.
I granchi blu, se vuole, Zaia se ne può sicuramente occupare come sta facendo, però magari dovrebbe, anziché buttare la palla in tribuna, lui e la Lanzarin, rispondere sul tema. Non è una questione di polemica politica, è un tema che ha posto il presidente delle case di riposo dicendo siamo sotto e dovremo aumentare le rette, ed è un tema quello delle liste d'attesa, perché qualsiasi cittadino o famiglia veneta oggi sa che indistintamente in tutto il Veneto, se tu cerchi una prestazione di qualche tipo diagnostico, addirittura qualche intervento chirurgico programmato, aspetti mesi e mesi e mesi. È un problema che va affrontato e, ripeto, non va buttata la palla in tribuna. Ecco, allora Tosi, le chiedo, prima di continuare, perché ce ne sono spunti che ho da darle, le chiedo la pazienza un attimo di collegarci con i colleghi che sono a Treviso, Edi Calimani e Alberto Pivetta, perché partono all'attacco quelli del comitato No Maxi Polo. Parliamo del tema Amazon, che a Treviso sta facendo discutere da diversi giorni. Comitati e Centro Sociale Django oggi stanno manifestando. Edi, buongiorno, a te la linea. Buongiorno Lina, buongiorno ai telespettatori, come hai detto bene tu, e aggiungiamo anche attivisti e attiviste di Fridays for Future che sono qui davanti allo stabilimento che doveva essere lo stabilimento Amazon, che Amazon ha abbandonato pronto dal 2021. Come leggiamo dal loro striscione, la nostra città e il nostro futuro non sono in vendita. Dunque chiedo ad Andrea perché siete qui oggi. Quindi siamo qua oggi perché vogliamo indicare un altro episodio di quello che è una serie di, chiamiamoli come sono, attacchi da parte di colossi della logistica al nostro territorio, perché abbiamo ormai da anni un progetto di Maxi Polo che insisterà su Casale, Quarto d'Altino, da 500.000 metri quadrati, che è ancora possibile fermare, ma in cui appunto si parla di consumo di suolo per 500.000 metri quadrati. Un altro progetto a Roncade da circa 250.000 metri quadrati, e di fronte a questo abbiamo altri esempi come questo, che viene poi chiamato riqualificazione, ma che insiste rispetto al fatto di utilizzare degli spazi già cementificati per costruire altri spazi per la logistica su un'area che è chiaramente non adatta a ricevere altro traffico, perché tra la Noalese, la Feltrina e la strada ovest sono ben curioso di sapere dove i nostri urbanisti pensano di poter direzionare quel traffico. E oltre a questo siamo in una zona, a Treviso, in cui continuano a esserci progetti di cementificazione con i supermercati che vogliono essere costruiti a meno di un chilometro da qua, a 2 chilometri di fronte alla pizzeria da Pino. Bene, in un contesto di crisi climatica, in un contesto in cui vediamo il nostro territorio o bruciare o essere alluvionato, le persone morire per colpi di caldo, per noi il fatto che si lasci di nuovo alla trattativa di privati uno spazio che evidentemente un colosso come Amazon può permettersi di non aprire mai e poi ributtare in vendita, bene, la nostra sfida è che ci sia un progetto diverso che pensi alla città e alle esigenze dei cittadini rispetto a una situazione di crisi climatica, e che questo spazio venga utilizzato per il bene pubblico, venga donato da Amazon alla cittadinanza, a chi vive questi territori, e che questi territori vengano tutelati e non vengano massacrati di nuovo da cemento e ulteriore traffico. Sì, Lina, infatti poi si apre poi tutto il contesto della tutela dei diritti del lavoratore e dei lavoratori. Cosa ci puoi dire in merito a questo, Ruggero? In merito a questo, questo polo qui è stato aperto con la promessa comunque di nuovi posti di lavoro, che poi è la promessa sulla base della quale noi vediamo il nostro territorio continuamente massacrato e svenduto di fatto al miglior offerente. Ci sarebbe da domandarsi qual è l'offerta di lavoro che viene proposta, in questo caso un'offerta di lavoro che di fatto non si è mai concretizzata, ma che comunque, in particolare quando si parla di Amazon e di logistica, parla di un livello incredibile di precariato, di utilizzo di lavoratori interinali, quindi ulteriormente precarizzati, attività antisindacale di cui Amazon è, diciamo, la capostipite in particolare, e sorveglianza digitale. Quindi di fatto appunto anche dal punto di vista lavorativo la promessa con la quale viene svenduto il nostro territorio vengono continuamente disattese. Quindi sarebbe anche da domandarsi, oltre al fatto di dire sì ma vengono qui e portano lavoro, anche
che tipo di lavoro, e sarebbe anche necessario fare una riflessione sul fatto che il lavoro è necessario che sia anche un lavoro di qualità. Allora la sfida e probabilmente anche un po' la provocazione che lanciamo è quella che, visto che Amazon ha tutti questi soldi per poter risistemare uno spazio e poi non porsi neanche il problema di doverlo aprire, forse allora la provocazione è che la nostra amministrazione dimostri di avere anche un'idea rispetto a quella che è una strategia rispetto a quella che è la nostra città e l'urbanistica della nostra città, e faccia domanda perché Amazon questo polo qui glielo regali, visto che i soldi ad Amazon non gli mancano. Allora faccia un bene a Treviso, ci regali questo spazio, faccia sì che questo spazio possa diventare veramente integrato, possa ospitare qualcosa di veramente utile per la nostra città e non ulteriore sfruttamento. Esatto Lina, queste le condizioni degli attivisti, ma non solo, anche la parte politica, le opposizioni, soprattutto Coalizione Civica, Lista Civica per Treviso, sono dello stesso parere, che questo stabilimento, che è appunto in mano a privati, quindi in mano a trattative private, sarà destinato molto probabilmente a diventare punto logistico di un'altra società, possa diventare anche un punto di snodo che rispetti determinate condizioni, che siano a impatto ambientale il più ristretto possibile. Lina, se non hai domande da studio, con Alberto Pivetta sotto il sole di Treviso ti restituiamo la linea. Grazie Edina, no, vi libero perché fa davvero gran caldo. Torniamo da Flavio Tosi, lo ringrazio per la pazienza, c'era la necessità non solo di riportare la cronaca ma anche di togliere da sotto il sole i colleghi. Tosi, grazie mille. Senta, allora, le accuse mosse al governatore sono prive di fondamento, a dettarle è esclusivamente il livore, sono le parole che riportate sulla stampa dal collega Filippo Tosato del gruppo Gedi, proprio del sottosegretario all'economia Bitonci. Come risponde? Che dovrebbe rispondere il governatore Zaia o l'assessore Lanzarin, spiegando che secondo loro evidentemente se Flavio Tosi ha detto delle cose non fondate, e io ricordo che sono stato assessore alla sanità del Veneto, quindi è una materia che conosco e mastico da parecchi anni, se sono cose non fondate spieghino ai veneti, i quali ne saranno convinti o meno, e lo spieghino anche al personale medico, ai dirigenti ospedalieri, ai medici, agli OS, agli infermieri, e spieghino anche a loro che c'è abbastanza personale, che le liste d'attesa sono a posto, che nelle case di riposo non aumenteranno le rete. Tranquillizzino il Veneto dicendo Tosi ha fatto degli accordi, degli attacchi a Vanvera e ha detto delle cose che invece sono appunto insensate, infondate, perché il sistema sociosanitario veneto sta andando benissimo. Che Zaia e Lanzarin rispondano così. Senta, proprio Tosato l'altro giorno sui Gedi ha scritto non chiamatelo fuoco amico, perché visto il suo nuovo ruolo di coordinatore regionale di Forza Italia, un partito che è naturalmente alleato di governo in regione, verrebbe da pensare che questo attacco, tra virgolette, o comunque queste sue considerazioni non proprio morbide siano fuori luogo, essendo appunto un alleato, ma sappiamo tutti che insomma la rivalità tra lei e Zaia è storica. Nasce anche da questo? Mi tocca incalzarla su questo. Sì, no, è che, ripeto, se fosse una rivalità fra Flavio Tosi e Luca Zaia, allora tutti quelli che ci stanno guardando da casa o dal bar, da dove hanno la televisione che ci guardano, direbbero caspita, Tosi attacca Zaia per motivi personali perché il sistema sociosanitario veneto va da Dio, le liste d'attesa non ci sono, in RSA si trova posto per i nostri anziani, le rette sono calmierate. Se è così, gli attacchi di Flavio Tosi sono insensati, ma siccome non è così, perché questi problemi ci sono, tant'è che il capogruppo di Fratelli d'Italia in regione, lui sì ha risposto a tono, nel senso che lui è competente e sta in regione, non ha fatto rispondere a chi sta altrove, e in ossoranza di Fratelli d'Italia ha detto il problema c'è, perché lo sappiamo tutti che c'è, e come regione dobbiamo attivarci e fare un progetto di riorganizzazione del sistema sociosanitario, perché è chiaro che il sistema in questo momento non è in tenuta, e questo è l'atteggiamento responsabile che infatti Fratelli d'Italia ha avuto dicendo il problema c'è, affrontiamolo. Quindi il sottoscritto, ripeto, ha preso atto delle dichiarazioni fuori luogo dell'assessore Lanzarin, che ha detto che se ci sono problemi nelle case di riposo è colpa dello Stato, che non ha nessuna competenza, e ho spiegato alla Lanzarin, che già lo sa, che la competenza sulle case di riposo è regionale e quindi sono loro a dover intervenire. Senta, ma questo suo intervento come si inserisce un po' in questa lunga corsa verso le regionali del 2026? Ma allora adesso bisogna vedere, sarà 2026, 2025, adesso da qua ad allora fare previsioni
è difficile. Quello è un altro tema perché comunque che siano nel 2025-2026, quando sarà quel momento, Antonio Tajani, Giorgia Meloni e Matteo Salvini si siederanno intorno a un tavolo, vedranno il Veneto, l'Emilia Romagna, le varie regioni, credo che ci siano in mezzo anche la Puglia, probabilmente la Campania ed altre, le varie regioni che vanno al voto, le regioni importanti che vanno al voto insieme in quel momento, e allora i 3 partiti del centrodestra stabiliranno chi potrà proporre la candidatura nelle singole regioni e a quel punto verranno fatti i nomi. Adesso qualsiasi ipotesi di candidatura di chiunque, di qualsiasi partito del centrodestra è prematura. Si è interrotto il collegamento. Mi ha sentito? Io no, adesso sì, adesso vi risento. Ecco, lei come si vedrebbe come candidato, Tosi? Allora, io sono candidato e non sono candidato, perché appunto vale quello che ho appena detto. Se sarà Forza Italia a esprimere, e per poterlo esprimere vorrei dire che la scelta, dicevo, dovrà essere di Giorgia Meloni, Matteo Salvini e Antonio Tajani. Se sarà Forza Italia a esprimere il candidato governatore, ammesso che non ci sia un ulteriore mandato per Luca Zaia, perché in quel caso è ovvio che venga ricandidato l'uscente, perché è sempre stato così. Ma ecco, non ci fosse un ulteriore mandato, se spettasse a Forza Italia, ma ripeto, lo si saprà ben più in là, a quel punto Forza Italia potrà scegliere fra Flavio Tosi e altri esponenti regionali o parlamentari o sindaci che oggi Forza Italia esprime in Veneto. Senta, come sta andando questa riorganizzazione in Forza Italia? Senza dubbio lei anche con questi naturalmente interventi eccetera sta dando una chiara connotazione al suo di coordinamento regionale del partito, ma insomma siamo a qualche mese ormai dalla scomparsa di Silvio Berlusconi e ci si sta appunto riorganizzando anche nei territori in questa seconda fase di vita di Forza Italia. Allora c'è stato ovviamente il trauma della perdita del presidente Berlusconi, anche perché non se l'aspettava nessuno, perché come hanno dimostrato quegli italiani stessi, cioè tutti eravamo talmente abituati che ci fosse Silvio Berlusconi che la scomparsa è stata assolutamente inaspettata e ovviamente dolorosa per chi come sottoscritto l'ha conosciuto bene. Però c'è stata assoluta continuità, perché Antonio Tajani era persona scelta da Berlusconi prima e così è ancora adesso. La famiglia Berlusconi ha confermato l'appoggio al partito e ad Antonio Tajani e quindi appunto dal punto di vista del partito c'è assoluta stabilità e continuità. Berlusconi aveva cominciato anzitempo un percorso di riorganizzazione affidando al sottoscritto la delega a rimettere in piedi, a irrobustire il partito in Veneto, e Flavio Tosi, insomma, che è uomo di partito da qualche decennio, insomma, esperienza in questo senso ne ho, e quindi mi sono mosso su tutte le province per cercare di rafforzare la presenza a livello nazionale, a livello regionale e a livello anche di enti locali, che sono la base, secondo me, assoluta, i comuni, i sindaci, gli amministratori, a rafforzare la base e la presenza di Forza Italia, rimettendo in piedi quella filiera che ci deve essere. Cioè, io che sono parlamentare devo dare risposte a chi sta sul territorio, che siano i cittadini, che siano imprese, che siano amministratori locali. E lo stesso devono fare i nostri rappresentanti in regione. Se hai questo metodo di lavoro che è doveroso, io sono pagato con i soldi dei veneti, dei veronesi, degli italiani per dare risposta al territorio. Se Forza Italia, come sta facendo, segue questa impostazione, può tornare a essere un partito molto importante, può tornare a essere un partito molto importante nel centrodestra, perché è chiaro che c'era stata una fase di appannamento rispetto ai fasti del passato. Un'ultima domanda, siamo ormai a fine agosto e già in autunno sarà necessario cominciare a lavorare, dove non lo si è già iniziato, alle comunali dell'anno prossimo, alle amministrative. Nella sola Marca Trevigiana, per fare un esempio, ci sono quasi 60 comuni che vanno al voto. È, immagino, un cantiere aperto, insomma un lavoro che avete già avviato. Allora, se le cose vanno come dovrebbero andare in politica, ovvero sia con un coordinamento serio, e devo dire che ci siamo già parlati con l'onorevole senatore De Carlo, che è responsabile di Fratelli d'Italia, e con il sindaco coordinatore della Lega Alberto Stefani, perché fra l'altro è collega parlamentare, per vedere. Ovviamente non riuscirai a farlo dappertutto, perché poi ci sono comuni più grandi, comuni più piccoli,
perché poi ci sono situazioni territoriali, perché certe volte al di là della politica e dell'idea politica, logicamente e giustamente devo dire, perché sono stato amministratore locale anche io per molti anni, le questioni delle persone valgono molto a livello locale. Ciò premesso, ci sarà un tavolo regionale e dei tavoli provinciali, quindi un tavolo provinciale a Treviso, dove ci cercherà di far sistema come centrodestra, perché è chiaro che se, non dico ovunque, ma il più possibile, il centrodestra si presenta in maniera unitaria insieme alle civiche, perché guai a togliere o a eliminare le liste civiche, se ci si presenta in maniera unitaria all'elettorato, ove possibile, nella maniera più compatta, è chiaro che questo l'elettorato l'apprezza. Certamente, allora questa è la linea insomma, che seguirete necessariamente. Assolutamente sì, perché ripeto, la politica seria dovrebbe funzionare così. Grazie mille Flavio Tosi, allora coordinatore regionale di Forza Italia, per questo collegamento. Grazie e buon lavoro. Grazie a voi grazie. Arrivederci, a presto. Allora noi dovremo avere, vediamo se la regia mi dà riscontro, tra brevissimo il nostro Lucio Zanato collegato in diretta, eccolo, lo vedo anche lui sotto il sole, quindi diamogli la linea velocemente, perché a Treviso si svolge un pranzo solidale molto importante a favore di queste nuove povertà e vecchie povertà purtroppo che avanzano. Allora Lucio, buongiorno. Buongiorno Lina, buongiorno ai telespettatori di Antena 3. Come vedete alle mie spalle sta continuando il pranzo solidale e adesso invito i miei 3 ospiti a venire sotto il sole pure loro per commentare questa iniziativa che torna dopo il periodo del Covid e dopo un primo inizio che era nel 2015. Allora sono con me, cominciamo dagli uomini, Roberto Santomaso, che è il responsabile del banco del Beato Enrico, che ha portato alcune persone, poi abbiamo invece la padrona di casa, ovvero Maria Rossetto. Venga Maria, ci mettiamo tutti davanti alla telecamera, e poi naturalmente abbiamo invece Claudio Tronchini in rappresentanza del Comune di Treviso. Allora comincio per una questione di praticità con le donne, comincio con Maria. Maria, perché fare questa iniziativa, tornare a farla dopo il 2015? Ma per fare qualcosa per gli altri, perché io mi sento bene e per questo. Sono felice, per fortuna è una bella giornata, sono felice di avere tanta gente qui a mangiare. Quanti sono oggi? Ma 53-54. Ma è vero che poi qualcuno porta a casa anche da mangiare perché non ne ha? Sì. Un signore prima mi ha detto che ha 3 bambini a casa e praticamente gli ho detto non ti preoccupare, ho già preparato i 3 piatti per darglieli ai suoi figli a casa, perché è giusto così. Ma giusto per capire qual è stato il menù di oggi? Abbiamo fatto dei gnocchi con ragù, gnocchi e pomodoro, delle scaloppe e del formaggio, perché chiaramente c'è qualcuno che non mangia la carne, e 2 contorni sarebbero zucchine e melanzane in forno, e poi c'è il dolce, il caffè. Beh, non andiamo oltre perché anche Lina è in studio e probabilmente un po' di fame va bene. Devo dire una cosa, devo ringraziare i volontari della Keystone che sono venuti a aiutarmi a fare i camerieri. Ma dopo torniamo perché c'è un appuntamento per questa sera. Invece con Claudio Tronchin, in rappresentanza del Comune di Treviso, chiediamo la valenza di un'iniziativa come questa dal punto di vista del pubblico. Sì, buongiorno a tutti. Io ringrazio la Maria dell'invito, che è il primo anno che sono presente, quindi ho visto la sua realtà, a invitare queste povere persone che hanno bisogno proprio anche del cibo stesso, e ha fatto questa opera di volontariato, di umiltà e di carità. La ringrazio perché ho visto proprio un bel gruppo che si è trovato tutto insieme, almeno hanno parlato tra di loro e non vanno in giro per la città. La ringrazio e ci vediamo il prossimo anno sempre più numerosi. Ecco, però il Comune di Treviso ha sono 2 le valenze. La prima, Don Tiziano, che prima ha fatto la cerimonia ufficiale, ha parlato di più che di povertà, di solitudine, è un modo per tornarsi. Ma voi combattete più con la povertà come Comune di Treviso o con la solitudine di queste persone che girano per la città tutto il giorno? Beh, intanto per la povertà, perché prima purtroppo si deve guardare la parte economica e poi si guarda anche l'aspetto umanitario. Infatti abbiamo diversi centri che raccolgono queste persone. Adesso ci sarà il nuovo centro, l'ex Macello, che raccoglierà i poveri, però li renderanno insieme, insomma, faranno stare insieme tutti questi poveri. Quindi diciamo l'iniziativa da parte del Comune appunto è una struttura vicino in via Castello d'Amore. E per ultimo invece parlo con Roberto Santomaso, perché
perché lui è una delle persone che ha portato qui, diciamo, queste persone che vivono solitudine e anche, diciamo, difficoltà a sbarcare i lunari, come si dice alle nostre parti. Beh, qui oggi c'è una rappresentanza delle persone che sono in stato di difficoltà. Se pensate che solo il nostro Emporio accoglie circa 150 famiglie a cui viene dato settimanalmente la possibilità di acquistare gratuitamente generi alimentari attraverso il market, voi capite che questa è un po' una goccia, diciamo così, di quello che è l'universo purtroppo della povertà che c'è anche in una città così, tra virgolette, ricca come la città di Treviso. Ecco appunto, ma è cresciuta o diminuita in questi ultimi anni e soprattutto dopo il Covid? Beh, durante la fase del Covid c'è stato un picco, poi adesso è un po' rientrato la problematica, però il problema non è tanto sul fatto di chi non ha lavoro, c'è anche gente che ha lavoro ma che ha uno stipendio molto basso, che non riesce a starci dietro a quelli che sono i costi dell'affitto, delle utenze e di altri costi, e quindi con stipendi molto bassi hanno necessità anche queste persone qua, pur lavorando, di venire a chiedere la disponibilità di generi alimentari. 6 domande, Lina, se io ne faccio un'ultima e poi ti restituisco la linea. Ciao. Allora proseguo con l'ultima domanda. L'ultima domanda riguarda questa sera perché è una giornata solidale questa, e non è solo per, diciamo, le persone indigenti, ma è anche per aiutare il reparto di pediatria del Cafoncello di Treviso. Cosa farete questa sera, e visto che invitate tutta la cittadinanza e non solo? Beh, questa sera faremo una cena e poi praticamente... Offerta libera? Offerta libera, e poi prendiamo i soldi per darli a questi medici. Chi sono questi medici? Mamma mia, non li so. No, ma che cosa fanno? Questi medici vanno a operare in giro per il mondo i bambini. Gratuitamente? Gratuitamente. Le sue ferie le usano praticamente andare a operare. Grazie, questo è tutto da Via dei Dall'Oro e io ti restituisco la linea sotto un sole pazzesco. Grazie Lucio, grazie ai tuoi ospiti anche di aver patito il caldo e soprattutto grazie per quello che state facendo, che stanno facendo per chi ha di meno. Velocemente in pubblicità, poi ci colleghiamo con la campionessa Francesca Porcellato. Eccoci di nuovo in diretta, ultima parte di questa nuova nostra prima edizione di Antenna 3 in questa giornata. Allora eccola qua, Francesca Porcellato, buongiorno e ben ritrovata. Buongiorno a voi. Grazie per questo collegamento, Francesca, fresca vincitrice, perché davvero non smette mai di vincere Francesca e noi speriamo che continui ancora a lungo. Fresca vincitrice dell'oro al campionato europeo di paraciclismo a Rotterdam, giusto? Ci racconti questa vittoria, ci racconti com'è andata? Ma sì, è stata una grande vittoria perché alla gara in linea del campionato europeo che si è svolto la settimana scorsa a Rotterdam, ed è stata una grande vittoria perché per paradosso sono stata campionessa olimpica più volte, campionessa mondiale molte volte, ma mai avevo raggiunto l'oro al campionato europeo, e dunque ho centrato anche questo. Era l'unico oro che mancava alla mia carriera, adesso c'è. Benissimo. Dunque grande soddisfazione. Ecco, bravissima. Allora Francesca, facciamo due conti delle medaglie, perché è un bilancio non da poco il suo, Sì, ho una lunga carriera, iniziata quando avevo 18 anni, dunque ho fatto molte cose, ho praticato 3 discipline, dunque atletica leggera, sci di fondo e adesso paraciclismo. Ho all'attivo 11 giochi paralimpici, sempre in queste 3 discipline, dunque 14 medaglie olimpiche, 16 europei, 15 mondiali, insomma sì, un po' di numeri. Altro che, anche una carriera lunga, no? La sua, perché lei è... la vedo in splendida forma, ma insomma non so se possiamo dire l'età, Francesca. Possiamo dirla, la porto con orgoglio, 53 anni. Fantastici, complimenti, complimenti. E quindi ancora medaglia d'oro, spieghiamo in che categoria.
Allora, paraciclismo, dunque handbike, bicicletta a mano, categoria VH3, dunque noi siamo divisi in categoria a seconda della disabilità, la mia appunto è VH3 e niente, gara in linea, dunque si può trasformare in maratona, erano quasi 40 chilometri, dunque era più o meno una gara lunga quanto una maratona. Allora, ricordiamo Francesca, per chi non la conoscesse, lei è originaria di Riese Pio X, quindi trevigiana castellana, giusto? Sì. Però non vive nella Marca, non abita, mi pare, nella Marca, abita in un posto splendido, forse, se ho letto bene. Sì, ha letto bene, abito a Valeggio sul Mincio da moltissimi anni, in provincia di Verona, mi sono trasferita per amore in questo bel posto, ma nel cuore rimango sempre una trevigiana, una castellana. E allora ci racconti, Francesca, cos'è stato quel di più che le ha permesso di vincere l'oro agli europei questa volta, visto che diceva che è una medaglia che le mancava? Ma guarda, ti dirò che sono partita con l'idea che dicevo sarà la saga, avevo fatto il giorno prima la gara a crono ed era stato argento, 2 giorni prima avevo corso il team relay ed era stato argento. Ormai con mio marito ci abbiamo scherzato perché ci scherzavamo da tempo, insomma la saga degli argenti non finisce. Durante la gara in linea però ero agguerrita, non so, avevo qualcosa dentro di me che diceva è ora di smetterla con questi argenti, dobbiamo cambiare colore e voglio un colore più bello dell'argento, e durante la gara poi sono riuscita a rimanere nel gruppo di testa e nell'ultimo giro riuscire ad averla meglio sulla campionessa del mondo, appunto, che poi l'ho fatto arrivare seconda. Insomma, lo volevo questo oro, mi mancava e lo volevo a tutti i costi. Sono riuscita a tirar fuori quel di più nello sprint finale per mettere dietro appunto la fortissima tedesca che è anche campionessa del mondo. Ecco, è bello questo messaggio che lancia, no? Il volere fortemente qualcosa e fare di tutto per arrivare all'obiettivo, anche se ovviamente c'è un allenamento davvero significativo. Poi lei citava il marito che è allenatore, no? Storicamente. Sì, mio marito è anche il mio allenatore e gli allenamenti sono 11 mesi all'anno, 7 giorni su 7 a settimana e per 3-4 ore al giorno. Dunque dietro a queste gare c'è una grande preparazione e un'attenzione al mezzo meccanico, alla nutrizione, al riposo. Insomma c'è un grande lavoro dietro a questi risultati, non sono venuti a caso, e la mia lunga carriera è appunto l'esito di una dedizione all'attività sportiva notevole. Certo, e questo deve valere, io credo, appunto come messaggio un po' in tutti i campi, no? Sì, sicuramente sì, la dedizione, l'impegno, l'abnegazione serve se si vogliono dei risultati, se si vuole ottenere qualcosa nella vita, c'è il sacrificio. È inutile da dire, anche se il sacrificio quando si fa qualcosa che piace non si chiama più sacrificio, ma quasi diventa un divertimento. Senta, poi estrema versatilità, no? Lo ricordava anche lei poco fa, atletica, sci, ciclismo, si è davvero messa alla prova in tantissimi ambiti, anche tanti contesti, perché appunto noi parlavamo di Paralimpiadi sia estive che invernali. Sì, mi sono dilettata sia nell'estivo che nell'invernale, ho iniziato con l'atletica leggera, ho iniziato con i 100 metri, ma poi ho allungato fino a correre le maratone e ne ho corse più di 100. Nel 2005 ho stabilito anche il record del mondo nella maratona giusto a Padova, ho vinto le maggiori maratone al mondo, New York, Boston, Londra, e poi sono passata allo sci di fondo quasi per scommessa, ma più che altro perché nel 2006 c'era l'Olimpiade in casa, volevo a tutti i costi correre un'Olimpiade in casa, ho fatto questa scommessa molto difficile, molto complicata, è stato un periodo molto impegnativo della mia vita, ma ci sono riuscita a qualificarmi per Torino 2006, sono arrivata ultima e penultima, ma dopo 4 anni a Vancouver ho vinto l'oro. Dunque con l'impegno e la dedizione, quando veramente si vogliono le cose, si possono ottenere. E poi quando pensavo che la mia carriera fosse finita, ho intrapreso la carriera da ciclista, da paraciclista, ed eccomi qua a raccontare un ennesimo evento sportivo coronato da un bellissimo oro.
Sente, adesso quali sono i prossimi obiettivi? Allora, strettamente sarà banale, ma ho bisogno di vacanza, di riposo, perché è stato un anno veramente impegnativo. E a settembre si inizieranno con le competizioni, ma comunque l'obiettivo della stagione erano appunto gli europei, i mondiali che si sono appena svolti, e l'anno prossimo ci sarà Parigi 2024. Vediamo, lascio aperta una porta, non so ancora cosa voglio fare da grande, ma per adesso so che mi piace ancora pedalare molto. Ecco, qual è il dubbio suo, se partecipare oppure no, oppure stiamo parlando di questioni di discipline? Ci sveli. No, vabbè, allora atletica e sci le ho lasciate da molto tempo, io adesso sono solo una paraciclista. No, il dubbio è se partecipare o no ad un'altra Paralimpiade, sarebbe la 12ª, avrei 54 anni, insomma devo fare 4 conti. Io gareggio con delle ragazze che potrebbero essere benissimo le mie figlie e dunque devo valutare tante cose. Comunque riconfermo che mi piace ancora molto pedalare e do da filo da torcere anche alle ragazzine che potrebbero essere le mie figlie. Però Francesca, qui davanti a questo oro ci sono tanti dubbi, ma insomma ha ragione lei, per carità, a fare le sue valutazioni, però ha degli ori che smentiscono l'età. Sì, sicuramente sì, ma dietro c'è un grandissimo lavoro. Vediamo. Io vi do appuntamento al prossimo anno e poi ci racconteremo. Fantastico. Allora Francesca Porcellato, grazie mille per questo collegamento e tanti complimenti ancora per questa vittoria. Grazie a voi e grazie a tutti i miei tifosi che mi tifano, che mi fanno sentire l'affetto e mi danno forza per continuare a fare questo che sto facendo. Credo che l'entusiasmo che lei emana sia davvero da ricambiare. Grazie infinite. Grazie a voi. Grazie Francesca. Noi torniamo velocemente alla cronaca, andiamo a Padova perché dovremmo avere la nostra Valentina Visentin. Si attendono nuovi arrivi di migranti, 150 i nuovi richiedenti asilo che dovrebbero arrivare in Veneto in queste ore. A Selvazzano però partono i gazebo per dire di no all'accoglienza in mini hub nelle palestre. A te Valentina. Sì, buongiorno da Feriole di Selvazzano, siamo a pochi metri dalla palestra comunale dove nei giorni scorsi sono arrivati e sono attualmente ospitati i profughi arrivati dalla Sicilia, e qui oggi è stato allestito un gazebo per una raccolta firme del comitato no a questo tipo di accoglienza, un comitato che dice non sostanzialmente no all'accoglienza ma alla forma in cui sta avvenendo l'accoglienza dei migranti nel nostro territorio, a questi mini hub nelle palestre. È iniziata la raccolta firme, i gazebi con tè e bibite fresche per affrontare questo caldo cocente. Qui con me c'è Giorgio Zoppello e Riccardo Dainese che sono un po' i portavoce di questo comitato. Perché no a questo tipo di accoglienza? Cioè, voi avete visto dove sono stati accolti i rifugiati, chiamiamoli così. Quindi noi altri questa accoglienza, per carità non siamo contro l'accoglienza, ma il sito che è stato individuato. In questa occasione sostanzialmente il commissario si è dato da fare perché paradossalmente noi siamo un comune commissariato, quindi non c'è un sindaco che possa rapportarsi con il prefetto per individuare altri siti. Il commissario ha individuato questo posto che ha delle problematiche legate a quello che è una recinzione e una palestra che è priva di condizionamento d'aria. Quindi queste persone sono accolte in un sito che non è ideale per mettere persone che hanno sofferto e che sono venute qua con grande sofferenza. Quindi noi altri abbiamo fatto un gruppo di persone, parte diligente per denunciare questi aspetti, perché qualcuno ci deve mettere la faccia e quindi siamo qui per raccogliere queste firme, perché noi poi queste firme le inoltriamo al prefetto, perché quello che a noi preoccupa è il tempo di permanenza, che non dovrebbe andare oltre le 3 settimane, visto che fra pochi giorni, a metà mese, parte l'asilo nido
che è confinante con questo sito, quindi è un problema che non può durare a lungo. Sì, invece ad un'accoglienza diffusa, anche se da molti sindaci del territorio purtroppo è arrivato il no. Beh, è chiaro che noi in questo caso vediamo soprattutto, almeno anche per quello che riguarda anche l'associazione che io rappresento Insieme per Ferriole, vediamo soprattutto un aspetto locale, ed è per quello che noi ci siamo mossi insieme appunto al comitato, proprio per avere la possibilità di dire la nostra voce. Le cose principali le ha già dette appena adesso Giorgio, e non possiamo altro che essere d'accordo per dimostrare la nostra preoccupazione appunto per un sito inadeguato, che prima di tutto fa soffrire chi è arrivato prima ancora che noi, perché questa è la cosa che a un certo momento bisogna anche tenere presente. Il luogo inadeguato in una struttura che è una palestra, vicino a un asilo nido che tra poco dovrebbe cominciare le attività appunto di tipo scolastico e ricreativo, e in una frazione che è tra l'altro la più piccola del comune di Selvazzano, quindi sappiamo che abbiamo avuto un'accoglienza di circa 30 profughi a Padova e 36 qua da noi a Selvazzano e in particolare a Ferriole. Quindi è chiaro che la diffusione appunto e anche la possibilità di avere un'accoglienza che sia gestita, che sia ordinata, non che sia sempre basata su criteri di emergenza. Questo è un aspetto che è molto importante, credo, per tutti ribadire. Ecco, e intanto sono previsti nuovi arrivi in città. Proprio nelle prossime ore dovrebbe iniziare l'allestimento anche della palestra dell'Istituto Superiore San Benedetto da Norcia a Padova, che rientrava nelle strutture messe a disposizione da parte del comune di Padova, anche per liberare la palestra della scuola Falconetto, che appunto dovrebbe riprendere le normali attività scolastiche a metà settembre. Nuovi arrivi dovrebbero essere previsti di profughi tra domani e lunedì proprio qui in città a Padova. Da Ferriole è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie a Valentina Visentin, grazie a Cristian Roccaiende e agli ospiti. Noi siamo in chiusura, ringrazio allora in regia Renato Capoi e Alessandro Granziera. Vi ricordo adesso le previsioni del tempo importanti, visto l'ondata, la perturbazione molto forte che è in arrivo. Vi ricordo dalle 13:30 poi a seguire il film Ringo il Texano con Eddie Murphy, Broderick Crawford. Armato di sospetti ma non di prove e di desiderio di vendetta, Ringo dà la caccia all'assassino del fratello, trova qualche alleato e molti nemici. Questa è la trama del film. Io vi ringrazio per averci seguito, appuntamento ai telegiornali di questa sera. Un buon pomeriggio a tutti, arrivederci. Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605. Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006. Bentrovati al meteo. Giornata ancora piuttosto calda e afosa, ma l'anticiclone africano inizia a perdere potenza. Da domenica valori termici via via in calo, al prezzo però di temporali anche violenti. Vediamo insieme il dettaglio. Sul Veneto la grafica di sabato 26 agosto ci mostra una situazione buona con tanto sole e cielo sereno. Possibile soltanto qualche locale piovasco sulle Dolomiti nel corso del pomeriggio. Temperature, come detto, bollenti, ma già in leggera flessione, minime sui 17-24 gradi, massime con punte di 37 gradi. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso sarà soleggiato con cielo limpido, al massimo con qualche innocua velatura. Temperature minime tra 18 e 26 gradi, massime sui 32-34 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sabato inizierà con il sole, ma nelle ore più calde avremo addensamenti che potranno provocare qualche temporale. Temperature minime intorno ai 21 gradi, massime sui 33-36 gradi. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento come sempre in nostra compagnia.
Vuoi usufruire delle detrazioni fiscali? Chiama lo 0422 320605. Exi, professionisti del risparmio energetico dal 2006.